Ho voluto proprio liberarmi da tutto quello che è la simbologia classica, da quello che è, il volerci mettere la testa: "Ci metto questo perché questo vuol dire quell'altro". No, ho voluto proprio, fare una cosa completamente lontana dalla testa, dalla mente, da quella che è la mente condizionata, no, perché troppe cose nella mia vita le ho fatte di testa e quindi ho detto: "No, voglio andare di inconscio, quello che viene, viene". Ho detto: "Non importa se è brutto, non importa se non ha senso, è venuto così, vuol dire che deve essere così". A Ciao a tutti, benvenuti o bentornati su Monica Vlog. Io sono molto fiera di me stessa perché sono riuscita in quest'ultimo mese a stare zitta, a non spoilerare niente, a non dire nulla. Oddio, mese, comincia ad essere anche un mese e mezzo che ho iniziato a fare questo lavoro che mi ha assorbito un po', sono stata anche un pochino meno attiva sui social, cioè a parte un po' anche perché ho più voglia di andare con calma e di non sbattere veramente ogni minima cosa sui social, quindi molto meno Instagram, insomma, tutta un insieme di cose. Però sono stata anche molto assorbita da questo progetto che finalmente sono contenta di farvi vedere. Prima ancora che vi aspettiate chissà cosa, io vi dico che non è un progetto commercializzato, nel senso che quelli che adesso io vi farò vedere sono i miei tarocchi che ho creato in quest'ultimo mese e mezzo e dei quali ho realizzato due prototipi e un librettino illustrato che però non sono in commercio, cioè sono due prototipi che io ho stampato a mie spese, ehm, ma che non sono acquistabili, ecco. Poi vedremo se riuscirò a commercializzarli, a farli, a pubblicarli, a renderli disponibili per tutti, però per adesso è una cosa che mi è venuta così e che ce li ho io, quindi magari li userò per fare delle letture, delle cose sui nei miei video, sui miei canali, però ecco, non vi aspettate di trovarli in vendita perché non ci sono. Ehm, Finalmente, ecco, vi posso far vedere comunque i miei tarocchi. Ma partiamo dalla storia, arriverà anche un video sui miei oracoli, perché in realtà ho cominciato volendo fare degli oracoli, non stampati come sotto forma di carte, ma un libro di oracoli, come quello che mi aveva regalato Lucia dalla mia wish list. E quando è arrivato questo libro ho detto, ma però questo libro è una cosa abbastanza semplice, no? Ehm, Devo dire che carino, avendolo visto però mi sono anche resa conto che è sicuramente un libro realizzato con l'intelligenza artificiale, quindi che non comporta un grande lavoro, non c'è un grande lavoro dietro. Per quanto i messaggi siano carini e sia molto simpatico anche usarlo nelle letture. E da lì mi è venuta l'idea, ho detto Monica, ma perché non lo fai anche te un libro di oracoli? E quindi son partita dagli oracoli, ma degli oracoli, che sono la prima cosa che ho realizzato, ve ne parlerò in un altro video in cui spero che mio marito sia insieme a me, perché poi in realtà il librino degli oracoli me l'ha realizzato fisicamente lui. Quindi oggi voglio parlare solo dei tarocchi. Però son partita facendo questi oracoli, mentre li facevo poi però non ero soddisfatta perché ho detto: "Ma stai comunque rimaneggiando roba vecchia", perché per fare questi oracoli sì, ho trovato delle frasi che però le ho abbinate a dei quadri che ho fatto durante l'arco della mia vita, da pittrice. E non ero soddisfatta, quindi poi a un certo punto ho detto: "Monica, ma te una volta volevi fare i tarocchi, volevi realizzare i tarocchi". Infatti come, progetto l'ultimo progetto pittorico che io avevo, ehm, prima di smettere di dipingere di fatto,
stavo lavorando proprio sui tarocchi, stavo facendo un lavoro sui tarocchi, stavo facendo una serie di quadri, anche alcuni di piccole dimensioni, altri di grandi dimensioni, tra cui il quadro della torre che non è stato finito, è rimasto lì a mezzato, che era un quadro bello grande, non mi ricordo se 130 per 150, insomma era grosso. Già questa cosa di creare i miei tarocchi ce l'avevo, però questa volta ho detto voglio ricominciare da capo, voglio creare dei tarocchi in modo diverso. Quindi questi tarocchi che voi vedrete, ora questa scatola, cioè è tutto montato a parte, perché la scatola l'ho comprata a parte su Amazon. Infatti questa è la scatolina che contiene un mazzo e il libretto, mentre ho acquistato anche una scatolina di legno come questa, semplice, che poi tingerò perché è grezza, nel quale invece ci sono solo c'è solo il mazzo di tarocchi. Voglio precisare che ho fatto soltanto gli arcani maggiori, quindi sono voluta ripartire da zero, basandomi però sempre su un mio quadro, ovvero un quadro astratto che avevo fatto tanti anni fa e che mi piaceva molto. Scusate, devo avere un capello in bocca. Sono partita da questo quadro astratto che ho rielaborato graficamente. Quindi come sono nati questi tarocchi? Io li ho voluti chiamare tarocchi dell'inconscio di Arasulè, perché comunque Arasulè, che è quella del canale Arasulè SMR, è la mia parte, quella più mistica, spirituale, non so come definirla. Comunque Monica è quella un po' più che media il tutto, no? Mentre Arasulè è quella. E ho detto, ok, facciamo i tarocchi di Arasulè dell'inconscio, perché sono partita da questo quadro, quest'opera astratta che avevo fatto tanti anni fa, e alcuni arcani sono nati dal quadro intero, alcuni da un pezzo, un altro, quindi però la base è sempre stata questo quadro più o meno ingrandita, più o meno spostata nelle sue varie parti, e da qui ho fatto un lavoro grafico con l'iPad, proprio con un programma di grafica, ho lavorato con l'iPad, con la pennina dell'iPad, e ho creato dei disegni così, senza metterci, cioè cercando di non metterci la testa, ma semplicemente osservando quello che emergeva, cioè da queste parti di colore astratto, io mi concentravo su quelle e vedevo cosa emergeva e senza pensarci troppo disegnavo. Quindi sono venuti fuori ovviamente dei tarocchi non tanto di testa, non ci sono, cioè, mentre nei classici tarocchi, quelli marsigliesi o anche in altri tipi di tarocchi, ci sono molti simboli, ho voluto proprio liberarmi da tutto quello che è la simbologia classica, da quello che è il volerci mettere la testa, ci metto questo perché questo vuol dire quell'altro. No, ho voluto proprio fare una cosa completamente lontana dalla testa, dalla mente, da quella che è la mente condizionata, no? Perché troppe cose nella mia vita le ho fatte di testa e quindi ho detto no, voglio andare di inconscio, quello che viene viene. E devo dire che sono abbastanza soddisfatta di quello che è venuto fuori, è stato un lavoro tutto sommato veloce perché nel giro di un mese li ho disegnati tutti, poi li ho anche rielaborati, ci ho rielaborato insomma con dei contrasti, con delle cose. Quando sono arrivata a stamparli ho avuto dei problemi, nel senso che li ho fatti stampare online. Ci ho messo un po' per trovare una stamperia che mi permettesse di fare semplicemente due mazzi senza troppe, cioè senza tirature alte. Per esempio avevo sentito lo scarabeo che fa mazzi, me l'avrebbero fatti, però dovevo ordinarne almeno 2000 e io ho detto sì, e io che ci faccio con 2000 mazzi? A parte la spesa, vero che per realizzarli non erano bricioline, però poi ho detto, cioè, io poi che faccio con 2000 mazzi di tarocchi? Cioè, e ho detto no, io voglio due tarocchi, un paio di mazzi da vedere come prototipo, quindi mi sono dovuta adattare, nel senso che io ho creato un disegno del tarocco con delle misure
e poi dopo per stamparli sulle carte ho dovuto creare uno sfondo su cui poi comunque ho lavorato, l'ho fatto anche quello colorato, sfumato, però ho dovuto crearci uno sfondo perché le misure del mio tarocco non corrispondevano alle dimensioni delle carte che avevano in questa stamperia. Quindi sono ni. Il vero tarocco lo vedrete sul librettino, sul librino, quello proprio che ho stampato, poi dove lì si vede proprio la misura e la forma del vero tarocco. Chissà se riuscirò a stamparli. Magari fra di voi c'è qualcuno che ha una stamperia e dice sì, te li faccio io. Non lo so, però intanto questo è. Ma bando alle ciance, adesso cominciamo col farvi vedere i tarocchi dell'inconscio di Arasulè. E dicevo, sono stata fiera di me stessa perché tendenzialmente io non riesco a tenere niente per me, tendo sempre a dire tutto. Aspettate, però ho l'illuminazione un po' bruttina dietro. Vabbè, ormai, come sempre, no? Io ho da fare ste cose mentre registro. Ecco, è più bellina adesso, vedete. Allora, dicevo, io tendo a fare sempre queste cose, anche in questo video che doveva essere più serio del solito. Mi sono persa. Che vi stavo dicendo? Boh, vabbè, insomma. Ecco, dicevo che ero molto contenta, sono molto contenta di non aver spoilerato. Di solito come c'ho qualcosa ne parlo subito, appena mi è venuta l'idea, prima di realizzarla, invece sto piano piano imparando anche a tenere per me le cose, come a volte faccio una storia e dico, la faccio e poi dico, no, non la condivido, l'ho fatta, ok, punto, me la tengo per me. Sto imparando un po' anche a trattenere qualcosa o aspettare, perché se no, ho detto voglio fare, quando sono finiti, se li porto alla fine, lo farò sapere e li farò vedere. Solo gli abbonati hanno avuto un piccolo spoiler, non appena mi è arrivato il mazzo, gli ho fatto uno spoilerino agli abbonati dei canali. Allora, avevo però postato questa foto, avevo chiesto, vi piace? Questa è una foto che un autoscatto abbastanza recente che ho fatto, con un'espressione un po' così, che a me sta foto piace un casino, mi piace un casino e quindi l'ho rielaborata anche questa, l'ho messa sulla base del quadro astratto che poi mi è servito per fare i tarocchi e questo è il retro delle carte. Vedete, la forma della carta è questa. Sono belli grandi, però è questa forma un po' squadrata, larga, che è la stessa proporzione poi di tutti gli oracoli di Colette Baron Reid che io ho qui in casa. Faccio così perché sono tutti lì sul mobiletto. Ma giriamo, giriamo. Allora, e questi sono i miei tarocchi dell'inconscio che mi sono venuti così, quindi non mi chiedete perché ho fatto questo disegno, perché non lo so. Io sono andata libera, mi sono lasciata libera di fare quello che veniva. E ho cercato anche di non giudicarli perché poi io ho questo giudizio molto forte, estetico, quindi ho detto mamma mia però è brutto, ho detto non importa se è brutto, non importa se non ha senso, è venuto così, vuol dire che deve essere così. Altro motivo per cui questi tarocchi secondo me vanno, ognuno li deve sentire. Non sono tarocchi che hanno il simbolo che dico ok, questo ha questo, questo ha quell'altro. Certo, se un po' vi intendete di tarocchi, sapete più o meno il significato dei vari arcani, quindi nella mia testa, quando io li ho creati, comunque il significato è quello, anche se poi ci possono essere delle varianti che vengono da quello che è la mia interiorità e che ho voluto lasciare emergere senza forzare. Bando alle ciance di nuovo, quindi quello che arriverà da questi tarocchi io non vorrò spiegarlo, quindi anche se li userò per delle letture non vorrò dire ah questo vuol dire questo. A grandi linee si sa. Quindi il mondo mi è venuto così. Io credo che sia una delle carte più brutte di questi tarocchi da un punto di vista estetico, che in teoria dovrebbe essere quella più bella, forse per una questione proprio perché il mondo rappresenta un po' la realizzazione, però a me il mondo è venuto così,
un uovo con questa cosa dentro che non so cosa sia, ma mi è venuta. Basandomi sempre su, vedete, questo è una parte del quadro astratto di cui vi ho parlato. Comunque anche qui rielaborato il tutto poi graficamente, ho giocato con i colori, con i contrasti, e questo è il mondo. Sto partendo all'incontrario, vabbè, pazienza. Questo è il giudizio, mi è venuto così. Anche qui sotto abbiamo di base sempre il quadro, vedete il tarocco in realtà è questo, e questi colori esterni li ho dovuti fare dopo proprio per adattare alla stampa della carta, ma sul librettino vedrete il tarocco veramente com'è. Quindi qui vado più veloce, poi ve li farò vedere nel libretto. Ecco, il sole, la luna, questi mi sono venuti di una semplicità pazzesca, cioè se conoscete i tarocchi sapete che ci sono tantissime figure e simboli che io non ho messo perché proprio perché poi alla fine ognuno deve trovare il suo modo, ragazzi. Sto pensando a tante cose durante questa estate in cui sono stata anche tanto dentro, tanto in casa perché fa caldo, perché non riesco a far niente fuori col caldo. Cioè, in quest'estate ho meditato tanto, ho lavorato tanto anche su me stessa e sto elaborando tante mie cose, cioè quando uno poi apprende tante cose, poi alla fine le fa sue e tira un po' fuori quello che ritiene più giusto, più il suo modo di vedere le cose, quindi sto rimeditando anche sul Reiki, sto pensando ai simboli, e mi ha fatto, ripensandoci, infatti mi fa piacere anche che la mia Master Reiki non mi abbia fatto usare i simboli, quelli canonici del Reiki, ma mi abbia fatto creare i miei simboli, che nessuno sa e che nessuno vede, ma se io li penso io. Sto divagando come al solito, insomma, ecco, è tutto questo per dirvi che questi tarocchi non hanno delle simbologie di testa, ma sono venuti così. Ecco, questa è la torre, anche questa bruttissima da un punto di vista estetico e tecnico, secondo me, ma mi è venuta così. Il diavolo, ci sono delle carte che invece mi piacciono molto. Ecco, tenete presente che tutti questi disegni comunque sono emersi da parti di questo quadro astratto, che non vi faccio vedere perché non l'ho stampato io il quadro astratto, ma vedete solo quello che è uscito. Questa è la temperanza, anche questo lo trovo orribile da un punto di vista estetico, però è venuto così. Sono usciti dei tarocchi con dei colori molto forti, molto vivaci, perché poi alla fine io sti colori ce l'ho, mi piacciono. Cioè oggi volutamente mi sono messa una maglia non in palette, mi sono truccata non in palette, perché voglio tirar fuori anche questi colori che non saranno nella mia armocromia, ma sono forse nel mio disarmo. Non so se mi sono spiegata, vabbè, chi capisce capisce, chi non capisce pazienza, a volte non mi capisco neanche io, quindi ecco, questo è il disegno della morte che invece mi piace tantissimo come è venuto, questo veramente mi piace tanto. Ecco, qui dei simboli sono usciti fuori perché ce li ho veramente visti e quindi non so cosa ci vedrete voi, ma io ci vedo dei simboli che ho in realtà disegnato. Questo è l'appeso, anche questo esteticamente orrendo. La forza, anche questo mi piace tantissimo come è uscito fuori. Però vi ripeto, ho voluto lasciare anche quelli che esteticamente li trovavo brutti perché ho detto se mi è venuto così, così deve essere, basta mettere un giudizio estetico su tutto. Questa è la ruota della fortuna. L'eremita, ecco, nell'eremita ho trovato nel disegno di base questa forma della candela che in realtà richiama la carta dell'eremita che avevo fatto come, cioè il quadro, io il quadro dell'eremita l'avevo fatto quando dipingevo e anche lì c'era una candela. Questa è la giustizia, ecco qui proprio il simbolo della, è venuta fuori questa donna, è emersa questa donna, questa figura
donna, per me è una donna. E poi questi volutamente ce l'ho invece, questo simbolo ce l'ho volutamente messo perché sentivo che mi serviva in questa carta, però ecco, non è così obbligatorio. Questo è il carro, mentre nel carro c'è quasi sempre una figura dell'uomo maschile, del vincitore, e qui io ci ho visto un cavallo, è venuto fuori il cavallo. Questo è l'innamorato, è uscito così e non lo voglio spiegare, mi piacerebbe poi quando faremo magari una lettura che voi sotto nei commenti mi diciate le vostre interpretazioni, proprio perché a me qualcosa trasmette questa carta, però vi ripeto, non voglio che sia una spiegazione univoca. E anche qui in questa del Papa, vedete, ce l'ho visto dentro qui il Papa in questo disegno e mi è venuto, questo è molto riconoscibile. Poi qui abbiamo l'imperatore. Non mi chiedete cos'è questo affare, perché non ne ho idea, è venuto. E questo è l'imperatore, questa è la carta dell'imperatrice, la papessa, orribile, da un punto di vista estetico è orribile, però la papessa è venuta così, mentre la mia papessa dei quadri è bellissima, secondo me mi è venuta bella, mi piace tanto. Qui è venuta così. Il mago, ecco, la carta del mago la adoro, mi piace moltissimo anche da un punto di vista estetico. E il matto, questa è la prima carta, sono partita proprio dal matto, non sono andata in ordine, sono partita dal matto e poi man mano che disegnavo, nel mentre che disegnavo, capivo che arcano stava venendo fuori. E adesso vi faccio vedere il libretto, che ci sta proprio preciso in questa scatolina, così vedete meglio la carta proprio, com'è. Allora, vedete, tarocchi dell'inconscio di Arasulè, e su questo libretto ho fatto una piccola premessa. Sono passati molti anni da quando ho pensato di creare un mio mazzo di tarocchi fino a quando ho deciso di realizzarli davvero, e l'ho fatto in un modo totalmente diverso da come avevo pensato. Li ho chiamati dell'inconscio perché questo lavoro parte da una base comune ad ogni arcano, derivante da un mio quadro astratto scelto quasi a caso. E qui, insomma, spiego in modo più sintetico quello che vi ho detto. Ovviamente farò dei video, un video dove li presenterò anche sul canale SMR, in cui ci sarà più uno sfogliare dei quadri. Ecco, qui vedete meglio come era pensata la carta inizialmente, la sua forma che è più stretta e lunga e non così quadrata, quindi mi sarebbe piaciuto poterle stampare realmente così, ma non ho trovato la stamperia giusta che me lo facesse a prezzi poi accettabili, perché insomma. Ecco, questi sono i tarocchi che avete appena visto, ma messi in un modo che vedete meglio qual è il disegno e la forma. Ed ecco qua, in fondo ho riportato un po' di me, che è una piccola biografia che scrivo anche nelle descrizioni dei video, di solito più o meno simile. E basta, io per questo video direi che è stato già abbastanza lungo, non so se vi è interessato. Io sono molto contenta di aver condiviso con voi questa cosa, e niente, ci vediamo alla prossima e spero di riuscire a coinvolgere il marito in un video in cui vi farò vedere invece gli oracoli. E questi oracoli è mia intenzione comunque usarli anche questi nei video, usando il sistema dell'estrazione del numerino, come ho fatto con l'altro libretto che già ho usato, e voglio proprio fare in questo modo. Con l'estrazione dei numeri sono 50 oracoli, quindi spero veramente che mio marito
oggi si presti, e registri insieme a me, visto che è in ferie lo catturo. Ciao.